A Treviso, gioiello del Veneto, terra e acqua si incontrano in molti luoghi. I canali erano un mezzo di difesa per la città-fortezza che proteggeva Venezia. Finiti i secoli della Repubblica Veneziana, la città si rese ancora più elegante, con nuovi ponti che portano dritti nel suo cuore storico. In Piazza dei Signori viveva il Podestà. Anticamente medievale, oggi il palazzo e la torre civica hanno un volto ottocentesco, segno della volontà di mantenere la città sempre al passo coi nuovi tempi. Le vie d'acqua da Treviso indicano la strada che porta alla vicina e alleata Venezia. Quasi in fila, una dopo l'altra, le ville dei ricchi mercanti veneziani, proprio come quelle del Terraglio, punteggiano il paesaggio. Le vicinanze con la laguna si avvertono nei colori che accompagnano fino a Torcello. Questa piccola isola galleggia sull'acqua salmastra, rivelando un destino comune con altri luoghi che rendono la laguna uno spettacolo a cielo aperto. Murano nasce come borgo di pescatori, ma già nel Medioevo era molto ricca per i vetri che sapeva lavorare e trasformare. Un'arte che ancora oggi la rende famosa in tutto il mondo. In un fazzoletto di terra ricoperto dai colori accesi delle case si adagia Burano. Per ogni famiglia un colore, un simbolo o forse un segno per i pescatori che al loro ritorno distinguevano già da lontano la loro casa. L'acqua porta fino a Chioggia, dove ancora è protagonista. Per difendersi meglio dagli assedi, la città si sviluppò su un'isola attraversata da canali. Conquistare Chioggia significava infatti ottenere una base strategica per attaccare Venezia. Ora è la sua bellezza a conquistare lo sguardo che finisce per perdersi nei colori della laguna.